vigilanza. La Romagna è una terra speciale, poi c'è il mare. Io sono innamorato del mare, non potrei mai lasciarlo. Per me è più bello delle Maldive, del mare delle Maldive. Veniamo al mare anche d'inverno, la nostra passeggiata è sempre sulla spiaggia. E poi vivere il mare è anche fonte di ispirazione. Io tutte le mie canzoni le ho scritte qui. Le prime si chiamavano Riviera Romagnola, che parlava della riviera, delle tedeschine. San Marino Goodbye, il mare visto da San Marino, la passeggiata con la tedeschina. Tu non c'eri ancora. Io non c'ero ancora. Vai tranquilla, quindi non c'eri ancora. Perché io qui d'estate giravo con la mia chitarrina, andavo a suonare in un dancing qui che si chiamava Dancing Levante, e suonavo qui, avevo sempre le ragazzine attorno, gli amici, poi andavamo a mangiare insieme, poi venivamo al mare. Sono felice di essere in Romagna, sono un romagnolo, doc. Questo pontile qui è il pontile della nave del sole. Qui tutti i giorni c'era la fila delle persone, tutta la gente dalla spiaggia vedeva queste file di persone che si fermavano sulla piazza dove siamo passati prima, mettevano i pullman lì e poi sfilavano, e appena arrivavano là li accoglieva: ciao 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 mare, tu sei la mia simpatia, insomma tutta questa musica. In che anno noi ci siamo conosciuti? Sai che non mi ricordo l'anno? Nel 62. Nel 63 ci siamo sposati, a gennaio del 63. A dicembre del 63 è nato il primo figlio, purtroppo morto. Ecco, adesso finalmente ti lascio andare e racconti la verità. Bisogna dire morto. E noi una gran sofferenza, perché il figlio era un sogno infinito, no? Sì. L'avevamo chiamato Rocco. Rocco. Però tu non ti sei arresi, cioè noi non ci siamo arresi. L'anno dopo è nata Carolina. Ecco, emozione quando mi ha dato Carolina in braccio. Dopo 2 anni è nato un altro figlio, purtroppo anche questo morto. E 2 morti, tutti e 2. Oggi parliamo anche di cose tristi, però anche di cose belle. Ormai ci ricordiamo così. La vita. Attenzione, cane nativo! Buongiorno! Buongiorno! Ciao Pino! Ciao! Si sbattono vicino a noi i cagnolini! Manuel! Oh, prima tu mi dici quando hai visto la nonna? Mamma mia!